Benvenuti cari amici in questo bellissimo video. Vorrei parlare oggi con voi e fare 4 chiacchiere tra camperisti e parlare di un argomento molto discusso tra noi, e cioè dove posso dormire col mio camper. Io con questo video mi rivolgo soprattutto ai neofiti, ai nuovi ragazzi che comprano il camper. Per fortuna che ci sono leve giovani che comprano il camper e li vedo dormire in giro in posti ma mi rivolgo anche ai veterani del camper, sempre attivi nei commenti, pronti a partecipare e a discutere dei nostri argomenti. Grazie. Alla fine di questo video avrete tutte le informazioni che vi servono per dormire in tutta tranquillità col vostro camper. Dove? Un po' dove volete, nelle aree di servizio degli autogrill, ma anche nei parcheggi dei supermercati. Un po' dappertutto, diciamo. Prima di iniziare però vi vorrei parlare di una cosa molto importante. Creare questi video impegna tantissime ore in termini di raccolta informazioni nei siti ufficiali, raccoglierle tutti e portarvele nella maniera più semplice e comprensibile possibile. Ho notato che siete in tantissimi a seguire questi video e di questo vi ringrazio ovviamente. Solo pochi però si iscrivono al canale di Camper Felice. Per noi è di vitale importanza che vi iscrivete al canale, a voi non costa nulla e a noi ci serve per crescere e capire anche qual è il livello qualitativo di questi video. Detto questo, dormire in camper è una questione fortemente dibattuta attorno alle tavolate dei camperisti quando si mangia e si beve in allegria, soprattutto per tutti quei viaggiatori che amano fare le vacanze itineranti, un giorno qui, un giorno lì, si spostano di continuo, o comunque che amano il famosissimo plein air. Il camper è un mezzo equiparato alle normali macchine. Premesso ciò, la legge non vieta espressamente di non dormire nel camper, regolarmente parcheggiato ovviamente. Dunque, stando a quello che dice l'articolo 185 del codice della strada, regolamenta la sosta, la fermata e il parcheggio del camper, possiamo dormire dentro il nostro camper. Si può dormire nel camper in strada a patto che sia regolarmente parcheggiato e purché questo parcheggio non corrisponda a un attendamento o a un campeggio. In poche parole vale a dire che il camper non deve poggiare nel suolo con i piedini di stazionamento, solo con le ruote, e mettere dei flussi propri, scarichi, liquami, eccetera eccetera, occupare la sede stradale in misura ulteriore ed eccedente il proprio ingombro, ad esempio mantenendo le finestre a compasso aperte, tirando giù i gradini. Non si può. Stiamo parlando di parcheggio e sosta su strada. In poche parole, la legge vieta qualsiasi atteggiamento che si attribuisca al campeggiare. Tuttavia però appare evidente che non chiarisce bene se si può dormire o no nel camper in sosta regolare. Quindi l'interpretazione della legge è alquanto soggettiva e alquanto lacunosa. Quindi, detto ciò, se si vuol dormire sonni tranquilli, se si vuol dormire per strada con il nostro camper, conviene farlo nelle aree apposta attrezzate o nei parcheggi apposta per camper. Molte città e anche molti paesi interessati dai flussi turistici enormi hanno a loro disposizione aree sosta apposite per noi, dove trovate anche la corrente elettrica, trovate gli scarichi, i bagni, eccetera eccetera. Alcune a pagamento, alcune ne ho trovate molte in Italia anche gratuite, cosa che apprezzo molto. Solitamente nelle aree sosta è possibile pernottare solo 2 o 3 notti, però piuttosto che avventurarsi la notte alla ricerca di un'area attrezzata che siete già stanchi, che avete guidato dei chilometri, è meglio decidere di fermarsi su aree di servizio stradali attrezzate. Spesso la scelta migliore al momento è dormire nelle aree di servizio degli autogrill. Ne vedete tanti di camper che si fermano lì. Nei propri stalli si può fare, c'è chi lo fa anche non nei propri stalli, usando le piazzole delle macchine per una notte o per riposare qualche ora. Non credo sia un problema così grosso, però vi voglio dare qualche consiglio. Parcheggiate in zone ben illuminate, lontani da mezzi pesanti come i camion che hanno le celle frigorifere magari accese e fanno rumore. Nei pressi dell'entrata del bar, una soluzione un po' più rumorosa ma sicura. Quello della sicurezza durante la sosta è un problema da tenere sempre in considerazione. Perché?
può sempre capitare di trovare un malintenzionato. Per evitare anche queste situazioni è sempre meglio munire il nostro camper con un sistema di allarme, catene con lucchetto e serrature di sicurezza. Un altro posto molto gettonato per la sosta breve per riposare una notte sono i parcheggi dei supermercati. Chi di noi non ha dormito almeno una volta nel parcheggio di un supermercato? La notte sono vuoti, sono liberi, non diamo fastidio a nessuno, sono aree private, spesso, non sempre. Quella di dormire nei parcheggi dei supermercati è una soluzione molto utilizzata. Deve essere comunque sia sempre un'estrema ratio, o comunque è sempre meglio che dormire sul bordo di una strada. Quando vi fermate in un supermercato io vi voglio dare questi consigli, a me hanno aiutato tanto. Abbiate il buon gusto, se il supermercato è ancora aperto, di andare a fare la spesa dentro. Questo vi può essere utile per due ragioni. Una ragione è di tipo antropologico. Mi sembra buona educazione o comunque il minimo andare dentro a fare la spesa. Poi con la scusa che siete dentro, trovare il caponegozio o un dipendente e chiedere se appunto diamo fastidio se rimaniamo lì la nottata a dormire e poi la mattina andiamo via subito, non è una cattiva idea. La seconda ragione è di carattere un po' più politico. Avete uno scontrino in mano che dimostra che comunque avete fatto la spesa lì nel supermercato. Diciamo, durante il giorno, per qualche ora, può essere una buona scusante per giustificare il parcheggio del mezzo lì. Cioè, prendetela un po' così, però tutto fa brodo. In secondo luogo, anche i dipendenti, come caponegozio, vi vedono chi siete. Perché voi dentro il supermercato sembra che non vi guardi nessuno, ma loro vi guardano. Vedono chi siete, non vi scambiano per malintenzionati e magari chiudono un occhio, perché di questo si parla, di chiudere un occhio. Non siete autorizzati a dormire lì. Adesso vorrei parlare di dormire sempre in camper in movimento. Secondo voi è una cosa da fare? Per quanto possa sembrare una cosa fattibile, dormire in camper durante il movimento del camper è pericolosissimo, oltre che impraticabile, soprattutto i veicoli dotati di letti basculanti. Non vorrei parlarvi di una frenata improvvisa che può mettere in serio pericolo la vita di chi dorme in camper. Durante la marcia è necessario attenersi alle norme di sicurezza previste per la circolazione dei veicoli. Per quanto riguarda i camper, l'articolo del codice della strada è l'articolo 172. Tutti i passeggeri hanno l'obbligo di indossare le cinture di sicurezza in qualsiasi situazione di marcia. I bambini con la statura al di sotto di 1,50 m devono essere sempre assicurati a un dispositivo di ritenuta adeguato al peso e omologato. Pur non essendo espressamente dichiarato da questo articolo che vi ho detto, l'obbligo di viaggiare assicurati alla cintura di sicurezza rende implicita la circostanza che durante il movimento del mezzo non è possibile camminare o girare per il camper. Ma se per dormire in camper durante il movimento è assolutamente vietato, lo voglio ribadire, dormire in camper durante la sosta sì, si può fare, purché vengano rispettate sempre le solite regole che ne abbiamo già parlato. Se vi interessa approfondire le normative che regolamentano il parcheggio del camper o la sosta, vi invito a vedere il mio video che ho fatto in precedenza dove si parla del nuovo codice della strada, lì troverete tutto. Quindi amici miei, dormire lungo la strada bisogna stare attenti finché non si raggiunge la propria campeggio o la propria area attrezzata. Non rappresenta il massimo della sicurezza. Vi vorrei dare qualche consiglio antifurto nel camper, dove ci siano anche i microporta del garage, del gavone, delle portiere e della porta della cellula. Non sostare in posti dove non prendi il cellulare, dove non c'è campo. Cerca sempre di trovare un posto dove il tuo cellulare riceva e di dormire anche vicino al cellulare, ma questo non penso che vi serva come consiglio. Non fermarti nelle soste d'emergenza lungo l'autostrada, non è consentito, non ci si può sostare per dormire. Scegli sempre di dormire in posti ben illuminati e poco isolati. Parcheggia sempre con il muso rivolto verso l'uscita, che in caso di emergenza basta solo che metti in moto e parti. Prima di partire cerca sempre di informarti sui luoghi dove stai andando. È sempre buona norma consultare le app e le guide turistiche per vedere le aree attrezzate. A proposito di app, vi voglio consigliare Park4Night. Io lo uso ed è comodissimo. Diciamo che di tutti i parcheggi che dice, non proprio tutti sono parcheggi fatti bene. Vi allego il nome qua in descrizione se avete piacere. Bene amici, io con questo ho finito. Ricordatevi sempre che la sicurezza per noi e per chi viaggia insieme a noi deve essere al primo posto. Grazie e alla prossima.